Sola, nella mia solitudine, penso a te. Sento delle strane voci. Forse sono i tuoi pensieri che mi fanno compagnia. Mi volto perché penso di trovarti vicino, ma non ti vedo. Sono terribilmente delusa per questo tuo non esserci. E come il vento si vila sulle foglie secche, ormai senza vita, così il mio cuore sta soffrendo per la nostalgia. Claudia Romano